Perché sei qui oggi? Per ricordare mio nonno che tutti gli anni, dopo la guerra, faceva il suo giro il 25 aprile, è stato un ex internato. Forse ha sfidato per un giorno i divieti, per onorare non solo il nonno, ma tutti coloro che hanno dato la loro vita perché sorgesse l'alba di una nuova Italia, il 25 aprile di 75 anni fa. Lo incontriamo di buon mattino in uno dei sacelli meno conosciuti della storia della resistenza trevigiana. Siamo a San Vitale, questi sono i nomi di giovani come Gabriel fucilati dai nazisti. Dopo di lui il presidente del Consiglio Comunale Giancarlo Iannicelli, che per la prima volta da solo ha deposto i fiori, simbolo del ricordo indelebile dei cittadini per chi è caduto nella lotta non solo della Resistenza, ma anche chi non è tornato dai lager rappresentati dal cippo di piazzale delle medaglie d'oro. Passaggio particolarmente toccante davanti alle stele del Cafoncello, dove al ricordo dei caduti di guerra si è sommato quello dei vinti dal contagio di questi giorni. Due fronti certamente diversi, ma ricordati dal governatore Luca Zaia sotto un unico nome veneto, quello della staffetta partigiana e primo ministro donna della storia della Repubblica Italiana, Tina Anselmi. Io ricordo sempre con piacere che Tina Anselmi è colei che ha dato vita al sistema sanitario nazionale. In un momento nel quale si parla di Covid, si parla di sanità, eccetera, penso che la storia non sia acqua e penso che questa idea dei Veneti, no, che si va a concretizzare con il primo ministro donna, che ci dà poi l'opportunità di dire siamo orgogliosi di aver noi dato con una nostra veneta vita al sistema sanitario nazionale, sia un fil rouge, no, che ci unisce. Un filo rosso fatto a causa del virus di cerimonie solitarie e silenziose, come quella del sindaco di Treviso, Mario Conte, sotto la scalinata del Palazzo di Trecento, o quello del presidente della provincia e sindaco di Castelfranco, Stefano Marcon, o ancora del primo cittadino Paolo Roma, a Ponte di Piave, o ancora del sindaco Alberto Cappelletto, davanti a un sacrario di Fagara chiuso.